Siena, gli altri. Mai visto una cosa del genere, è pazzesco. Il problema è grosso, secondo me, e sì che si accetta tutto. Altro che non femmine, di essere tornati indietro dei 70 anni, 80. Io una situazione del genere l'ho vissuta un pochino, ero a Genova e c'è stata l'asiatica. Però io mi ricordo un affare del genere, cioè mi ricordo che si era tutti a letto, tutti con la febbre, ma non così. Starò in casa, guardi. Più possibile.